Stiamo a casa, e ora va all'occhio, o scrive e canta. Rapite i ricchi, non nasci da fuori, non pazziammi più, voglio, se muore, mi è il tuo divano che è dentro il campo santo. Stiamo all'aria, dentro la stanzo lilla, ma che è dentro salotto che la signora, io c'è la carta, cantate Reginella, ma fuori no, non nasci da fuori, perché le stronz, va spetta mezza via, come una sentinella, staccia là, e quando viene una bella compagnia, si legge i baffi e viene a cinguaia, stiamo a casa, rammi la voce, facciamo fessa a chi ci mette in croce.